Thank you.
Tra poco iniziamo la preghiera della Coroncina alla Divina Misericordia. Oggi la nostra festa, ma una domanda, ma sentiamo le vibrazioni della misericordia che hanno colpito come fulmine Pietro e Paolo, grandi peccatori, rinnegatori uno di Cristo e dei cristiani l'altro, e oggi li festeggiamo. Grande scossa, grande momento di riflessione per tutti noi. Preghiamo per il nostro Papa Francesco, per Papa Emerito Benedetto, 65 anni di sacerdozio. Ieri preghiamo per noi, per quanti sono già in villeggiatura, in vacanza e si godano il tempo libero, perché siano prudenti, consapevoli del tempo che il Signore gli offre. Siamo per chi ci sente su YouTube e perché oggi non c'è. Ah, sì, può darsi che c'è, neanche io ci ho pensato. Per chi ci sente su Televisione Telepace. Siamo numero 1188 dal diario di Santa Faustina. Prego spesso per la Polonia. Vedo il grande sdegno di Dio contro di essa perché è ingrata. Faccio ogni sforzo dell'anima per difenderla. Ricordo continuamente a Dio le sue promesse di misericordia. Quando vedo la sua ira, mi getto con fiducia nell'abisso della misericordia e immergo in esso tutta la Polonia, e allora non può far uso della sua giustizia, o patria mia, quanto mi costi, non c'è giorno che non preghi per te.
Misericordioso, presente tra noi nel Santissimo Sacramento. Nell'ora della tua agonia, trovandoci ai piedi della croce, desideriamo confessare con San Pietro: tu sei il Cristo, il Figlio del Dio vivente. Signore, da chi andremo? Tu hai parole di vita eterna, e noi abbiamo creduto e abbiamo riconosciuto che tu sei il Santo di Dio. Sei il Figlio del Dio vivo, il più bello dei figli umani, anche se la tua bellezza e la tua maestà sono state nascoste sotto il manto della sofferenza. Disteso sulla croce non hai né grazia né splendore, non hai niente che potrebbe attirare gli occhi umani. Sei umiliato, schernito, rifiutato dagli uomini, messo tra i malfattori. Sei l'uomo del dolore, conoscitore della sofferenza, colui davanti al quale ci si copre gli occhi. Eppure tu sei Cristo, Figlio del Dio vivente, distrutto dai nostri peccati. Soltanto in te c'è la vita e nelle tue piaghe la nostra salute. Oggi vogliamo ringraziarti per le tue parole di vita eterna e per aver confermato queste parole con il sacrificio della croce. Ti ringraziamo per la vita che ci hai dato in abbondanza, per il dono di essere figli adottivi di Dio, per i santi sacramenti,
e tutte le sorgenti della misericordia, tale quali possiamo attingere l'acqua viva, la grazia di Dio che dona, rinforza e sviluppa la nostra vita soprannaturale. Ti ringraziamo per la tua costante presenza nella Chiesa, per il dono del perdono dei peccati, per l'unione con noi nella Santa Comunione e per il dono della presenza della Santissima Trinità nelle anime dei giusti. Negli abissi della tua misericordia immergiamo tutta la Santa Chiesa e la nostra patria, e soprattutto i peccatori, gli agonizzanti e coloro che oggi hanno più bisogno del nostro aiuto. Per i meriti della tua dolorosa passione, ti chiediamo che ogni uomo goda della vita naturale e soprannaturale e lodi la tua misericordia. Deponiamo sull'altare tutte le intenzioni che ci sono state affidate e quelle che portiamo nel cuore. La coroncina alla Divina Misericordia. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano, e rimetti a noi i nostri debiti, come noi li rimettiamo ai nostri debitori, e non ci indurre in tentazione, ma liberaci dal male. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Credo in Dio Padre onnipotente, creatore del cielo e della terra, in Gesù Cristo, suo unico Figlio, il nostro Signore, che fu concepito di Spirito Santo, nacque da Maria Vergine, patì sotto Ponzio Pilato, fu crocifisso, morì e fu sepolto, discese agli inferi, il terzo giorno risuscitò da morte, salì al cielo, siede alla destra di Dio, Padre onnipotente, di là verrà a giudicare i vivi e i morti. Credo nello Spirito Santo, la Santa Chiesa Cattolica, la comunione dei santi, la remissione dei peccati, la risurrezione della carne, la vita. Eterno Padre, ti offro il corpo e il sangue, Gesù Cristo, in espiazione dei nostri peccati e di quelli del mondo intero, per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione,
sua dolorosa passione. Abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia. Eterno Padre, ti offro il corpo, il sangue, l'anima e la divinità del tuo dilettissimo Figlio e Signore nostro Gesù Cristo, per la sua dolorosa passione, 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 per la sua dolorosa passione. Eterno Padre, ti offro il corpo e il sangue, l'anima e la divinità del tuo dilettissimo Figlio e Signore nostro Gesù Cristo, per la sua dolorosa passione, per la sua dolorosa passione,
per la sua dolorosa passione, per la sua dolorosa passione, per la sua dolorosa passione, per la sua dolorosa passione, per la sua dolorosa passione, per la sua dolorosa passione, per la sua dolorosa passione, per la sua dolorosa passione. Eterno Padre, ti offro il corpo e il sangue, l'anima e la divinità del tuo dilettissimo Figlio e Signore nostro Gesù Cristo, in espiazione dei nostri peccati e di quelli del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Eterno Padre, ti offro il corpo, il sangue, l'anima e la divinità del tuo dilettissimo Figlio e Signore nostro Gesù Cristo, per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Santo Dio, santo forte, santo
invochiamo la benedizione del Signore in questo solenne giorno di Santissimo Pietro e Paolo per tutti noi qui radunati nella Chiesa di Santo Spirito in Sassia, Santuario della Divina Misericordia, per i malati sofferenti nel corpo e nell'anima, per quanti si sono uniti con noi tramite internet, YouTube e telepace. Invochiamo oggi particolare benedizione, è il giorno più adatto, proprio qui siamo nel cuore del cristianesimo, prima per il Santo Padre, per Pietro, che il Signore accompagni soprattutto in questo tempo del giubileo della Divina Misericordia, perché indichi a ciascuno di noi proprio questa strada, questa via della misericordia. Ma Roma non è solo questo, Roma è anche un governo. Invochiamo la benedizione per il nuovo sindaco e la donna che ci guida, Raggi, su questa città, appena sta per iniziare il suo governo, perché sappia proprio cogliere tutti i problemi, al di là della fede, al di là della politica, sappia aprire il cuore a tutte le sofferenze, miserie e ricchezze di questa nostra città eterna. Il Signore sia con voi. Vi benedica Dio Onnipotente, Padre, Figlio e Spirito Santo. Ora possiamo venerare le reliquie di Santa Faustina Kowalska. Alla Divina Misericordia. Signore, pietà. Cristo, pietà. Cristo, ascoltaci. Cristo, esaudiscici. Padre del cielo Dio, Figlio Redentore del mondo che sei Dio, Spirito Santo Dio, Santa Trinità, unico Dio, misericordia di Dio che scaturisci dal seno del Padre, confidiamo in te. Misericordia di Dio, massimo attributo della divinità. Misericordia di Dio, mistero incomprensibile. Misericordia di Dio, sorgente che emani dal mistero della Trinità.
Misericordia di Dio che nessuna mente né angelica né umana può scrutare. Misericordia di Dio da cui proviene ogni vita e felicità. Misericordia di Dio sublime più dei cieli. Misericordia di Dio sorgente di stupende meraviglie. Misericordia di Dio che abbracci tutto l'universo. Misericordia di Dio che scendi al mondo nella persona del Verbo incarnato. Misericordia di Dio che scorresti dalla ferita aperta del cuore di Gesù. Misericordia di Dio racchiusa nel cuore di Gesù per noi e soprattutto per i peccatori. Misericordia di Dio imperscrutabile nell'istituzione dell'Eucaristia. Misericordia di Dio che fondasti la Santa Chiesa. Misericordia di Dio che istituisti il sacramento del battesimo. Misericordia di Dio che ci giustifichi attraverso Gesù Cristo. Misericordia di Dio che per tutta la vita ci accompagni. Misericordia di Dio che ci abbracci specialmente nell'ora della morte. Misericordia di Dio che ci doni la vita immortale. Misericordia di Dio che ci segui in ogni istante della nostra esistenza. Misericordia di Dio che converti i peccatori induriti. Misericordia di Dio che ci proteggi dal fuoco dell'inferno. Misericordia di Dio meraviglia per gli angeli incomprensibili ai santi. Misericordia di Dio presente in tutti i divini misteri. Misericordia di Dio che ci sollevi da ogni miseria. Misericordia di Dio sorgente di ogni nostra gioia. Misericordia di Dio che dal nulla ci chiamasti all'esistenza. Misericordia di Dio che abbracci tutte le opere nelle tue mani. Misericordia di Dio che coroni tutto ciò che esiste ed esisterà. Misericordia di Dio in cui tutti siamo immersi. Misericordia di Dio amabile conforto dei cuori disperati. Misericordia di Dio in cui i cuori riposano e gli spauriti trovano pace. Misericordia di Dio che ispiri speranza contro ogni speranza. Agnello di Dio che togli i peccati del mondo. Agnello di Dio che togli i peccati del mondo. Agnello di Dio che togli i peccati del mondo. Preghiamo. Dio eterno, la cui misericordia è infinita e in cui il tesoro della compassione è inesauribile, rivolgi a noi uno sguardo di bontà e moltiplica in noi la tua misericordia, affinché nei momenti difficili non ci perdiamo d'animo e non smarriamo la speranza, ma con la massima fiducia ci sottomettiamo alla tua santa volontà, la quale è amore e misericordia. Amen. Ringraziamo per tutta la grazia della Divina Misericordia. Misericordia, Domini, in eternum cantabo. Misericordia, Domini, in eternum cantabo.
Buon pomeriggio.